Un appuntamento in tema halloween Si avete capito bene stasera conoscerò una persona e ci dobbiamo travestire tutti da halloween Visto che io non c'ho un costume perchè non l'ho comprato mi vesto da serpente quindi aggiungerò questo e ombretto verde Ci ho messo dell'acqua così ci metto l'ombretto verde vediamo che esce ma voglio spalmare tutto un vaggia Questo è quello che sta venendo Tutto verde ho trovato solo questo quindi lo vado a spiaccicato Uuuuh è così facile Speriamo che si indosserà per tutta la faccia In più ho comprato tutti sti cosi sbriciucci così mettiamoli dentro Pazzine mazzine di riposte Il mio compito sarà essere un serpente Non so se avviene Oh rega non ha attaccato il verde Tutto così è ora Voi mi immaginate la persona che devo incontrare così io Ciao Ma non so più a che vestirmi perchè non ha preso il colore verde Non mi preparo in live Pratico avrò solo sti brillantini Libria Il bello che c'avevo pure una matita mamma so persa Il bello che mi faccio accompagnare da tutti i miei conquilini E sull'Estonia faccio vedere come si sono vestiti loro Dio sta cosa